Musica Musica guarda la sinistra No, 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 vincito! Bravo Lollo! Dai, lega! Dai, dai, dai! Sì, sì, no! Bravo Lollo! Bravo! Ancora! Bravo! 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 Prego! No, perché mai la dito... Non scusa! Un altro attivizio! Prego! Prego! Solo! Terra, terra! Solo dentro, solo dentro! Bravo! Bravo, bravo! Continua, continua! Bravo! Vediamo! Vediamo! Bene! Ecco, adesso iniziamo ci… Dai, dai, dai! Guardi, stai dietro il muore! Aspetta che non c'è piano! Oh, bello! Daie, ragazzi! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.